Sì, sì, tu vai avanti Ma non girare, passa dalla vecchia discarica, dopo l'alba prossima Sì, sono un'ora che due Sì, tu mi fa le sape, ho dimmi mintea un film di canna era così numeroso fino a poco qua due colonne, è vicino a dove l'abbiamo spento la volta scorsa due colonne vedi che fare vicino, è che un guondano un po' che può fare, un po' da lì è un po' che voglio, è un po' che non ha, è una cosa che faccio tutto qua niente Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.